Assessore Seganti, la Regione Friuli Venezia Giulia presente in questo importante torneo, giunto alla sua terza edizione, perché non è solo calcio, non è solo agonismo, ma soprattutto socialità. Sì, è un torneo importante che raggruppa 36 squadre che si contenderanno il titolo, un titolo che ovviamente va dedicato ai giovani e ai giovanissimi, quindi noi abbiamo voluto sostenere questa terza edizione di questo torneo qui a San Giovanni al Natisone proprio perché mette assieme alcuni elementi, mette assieme i giovani, mette assieme lo sport sotto un marchio di promozione che è quello del turismo FVG, quindi del turismo in Friuli Venezia Giulia, quindi un abbinamento del nostro logo, del nostro marchio a valori sani e a quello che è il futuro i giovani. Senta, ma in tempi di tagli, dove la spending review si fa sempre più mordente, cosa vuol dire aiutare chi organizza qualche evento? Ma noi crediamo che proprio nel momento in cui abbiamo un calo di quelle che sono le possibilità di sostenere tantissime attività in regione per quanto riguarda gli eventi e tante manifestazioni, noi andiamo ovviamente a selezionare la qualità della manifestazione, ma inoltre tendiamo a sostenere più gli eventi che altre cose. L'evento è sempre qualcosa che permette alla gente di uscire di casa, di muoversi, di creare anche un po' di consumi ed indotto e magari di fare in modo di consumare in Friuli Venezia Giulia anziché andare al di fuori del Friuli Venezia Giulia, e per eventi ovviamente di portata non regionale come questo ma magari nazionale o internazionale, quello di importare consumatori in Friuli Venezia Giulia, quindi questo è l'obiettivo e l'evento è una delle motivazioni più significative appunto del turismo a chilometro zero ma anche del turismo nazionale e internazionale.